sto pezzo di merda sta merda guarda quanto sei bello a pezzo di merda coi signori anziani coi signori anziani da via a pezzo di merda ah ci fossi merda si subito si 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 abbassardo abbassardo i mortacci i mortacci tua ci pensiamo noi ci pensiamo noi ci pensiamo noi ci pensiamo noi ci pensiamo merda merda scialatra grandi ragazzi grandi bravi raga bravi grandi grandi bravi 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 bravi